troppo tardi i pezzi sono al loro posto ora devo soltanto puntare l'encefalotron in modo che la sua energia raggiunga il vortice di dispersione in alto 3,2,1 eh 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 scusate nooo parrivederci yippeeee ahhh ahhh che bello colpeta soccosa ahhh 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 ahhhh Oh, sto bruciando solo tutto un fuoco. Ti ho fatto qualcosa che fare. Addio. Alla prossima. Sì, sì, sì! Ah, da come over! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Muy bien! Hai! Let's go, summon! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh hoh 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 sheee pa vale ahahahahah Grazie. Ah, sto bruciandosela tutto un poco. Spiacola di colpire e farmi male. Grazie. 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 Oh. Idiota. Grazie. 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 Ah! No! Non la mia macchina! Oh no! La vedo brutta! Dai! Beh, almeno sono vivo! Mettetemi giù! Lasciatemi! Tornerò! Tornerò! Grazie a tutti! Grazie a tutti.